Operai schiavizzati alle fonti di Posina. Sono 7 gli indagati per caporalato nell'Alto Vicentino, sfruttamento del lavoro, favoreggiamento dell'ingresso illegale in Italia, utilizzo di manodopera clandestina, possesso e fabbricazione di documenti falsi e anche violenza sessuale. Sono questi i reati che la Guardia di Finanza di Schio contesta a Fonti di Posina, società del Vicentino impegnata nel settore dell'acqua minerale. Io sono Jack Calcetto, questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Oggi è giovedì 13 dicembre 2022, siamo leggermente in ritardo ma partiamo con la prima notizia del giorno. Abbiamo letto l'introduzione dalle pagine della Nuova Venezia, vediamo invece sul Corriere del Veneto più in dettaglio: turni disumani e ricatti sessuali, uno scandalo nello stabilimento di bibite di Posina. Appunto sono 7 sotto inchiesta e c'è un virgolettato: lavorano al limite della schiavitù, anche 400 ore al mese senza diritto ai festivi né a pause. Gli indagati, oltre al presunto caporale, c'è anche il presidente del CDA. La vicenda in breve: la Guardia di Finanza di Schio ha scoperto questo presunto caso di sfruttamento della manodopera fornita da una cooperativa che avveniva a Posina, in provincia di Vicenza, appunto nello stabilimento di un'azienda del settore dell'imbottigliamento delle acque minerali e di bibite. I reati contestati a vario titolo alle 7 persone indagate li abbiamo visti prima. C'è il commento del segretario generale della FLAI CGIL del Veneto, Giosuè Mattei, che dice: è rappresentante il quadro emerso, se questo è il prezzo che i lavoratori devono pagare sull'altare del profitto delle imprese, beh, è arrivato il momento di dire basta. Ed è questa, insomma, la cronaca per il momento dell'ennesimo caso di sfruttamento del lavoro in provincia di Vicenza e in generale nel territorio della nostra regione. Proseguiamo con la seconda notizia del giorno, che è uno studio svolto da Assindustria Veneto Centro che riguarda i lavoratori a casa in malattia a causa del Covid. Un lavoratore su 10 nelle aziende delle province di Padova e Treviso. Questo è il dato che emerge dallo studio. Sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi c'è anche una tabellina con molti numeri. A dire il vero, la lettura non è proprio facilissima. In ogni caso 9,4% i dipendenti assenti per effetto di contagi o quarantene sul campione che comunque ha coinvolto 628 aziende. E c'è un altro dato interessante, ovvero il fatto che 3 imprenditori su 4 sono favorevoli all'obbligo vaccinale. Infine, oltre metà delle aziende sostiene di aver dovuto modificare i turni e l'organizzazione per fare fronte a tante assenze e il 70% delle aziende sostengono di aver predisposto ulteriori iniziative per la sicurezza in azienda. Insomma, gli imprenditori, o quantomeno Assindustria di Veneto Centro, con questa indagine, questo studio, spinge nella direzione dell'obbligo vaccinale. E se molte, anzi se tutte, probabilmente le realtà produttive si trovano a fare i conti con le tante assenze dovute alle malattie, ai contagi Covid, beh, c'è chi ha proprio chiuso e in questo periodo non sta lavorando invece a causa delle restrizioni imposte dal governo, e quindi sono in arrivo i ristori per discoteche e teatri, o meglio, così dovrebbe essere. I fondi del governo, che in realtà sono destinati al turismo, dovrebbero bastare, ma c'è il timore dei gestori. Da Jesolo arriva l'appello da parte dei gestori delle discoteche: non siano briciole i ristori che arriveranno. Chiedono attenzione, insomma, da parte del governo, e il presidente del Consiglio Mario Draghi ha detto: valuteremo se servono altre risorse. Nel frattempo le discoteche restano in attesa e le incognite sono 2, ovviamente: quanto saranno i ristori e quando arriveranno. Torniamo ora a parlare rapidamente del caos tamponi, che non si è affatto concluso. Nella puntata di ieri di questo podcast
Si era parlato delle nuove misure predisposte dalle ULS del Veneto e anche dalla regione per far fronte alla situazione veramente drammatica a tratti in alcuni punti tampone, ma comunque su tutto il territorio regionale. In particolare oggi leggiamo sulla Nuova Venezia che è di nuovo caos ai punti tampone della ULS 3 Serenissima, quindi parliamo di Venezia. C'è addirittura chi chiede l'intervento dell'esercito, lo fa un consigliere comunale di Venezia. La situazione è difficile anche a Lido, a Ca' Giustinian, quindi il punto tamponi del centro storico, ci sono ancora proteste, ma quali sono quindi i provvedimenti, le contromosse prese dalle ULS e dalla regione? Abbiamo visto l'obbligo di prenotazione e quindi oggi sulle pagine del Corriere del Veneto troviamo un'intervista al direttore generale della sanità regionale Luciano Flor. Il giornalista chiede come gestire il problema tamponi e Flor risponde che è innegabile che c'è uno sforzo da parte delle aziende sanitarie nel garantire i servizi ospedalieri, ambulatoriali, domiciliari, le vaccinazioni di tamponi. La regione Veneto, dice Flor, è la prima per numero di test eseguiti, lo ricorda, insomma gira un po' attorno alla domanda. E quindi il giornalista torna a incalzare: ma quindi cosa farete per ridurre le lunghe e lunghissime code? Aggiungo io, prima di tutto stiamo cercando di togliere dai Covid point i soggetti sintomatici, risponde Flor. Credo che qui ci sia un refuso e invece si parli degli asintomatici, sollecitandone la presa in carico, dice Flor, di questi soggetti da parte dei medici di famiglia e dei pediatri di libera scelta. Chiediamo a loro di dare la priorità a questi soggetti. Ripeto, è scritto sintomatici, ho il dubbio che si tratti degli asintomatici. E invece per quanto riguarda i 78 punti tampone pubblici, ebbene, dice Flor, questi chiederanno la prenotazione in modo da diluire l'attività nell'intero arco della giornata e non solo in alcune ore di punta. Inoltre potranno allungare l'orario di apertura dall'attuale dalle 7 di mattina alle 8 di sera, ma invece potranno ampliarlo fino alle 23 o alle mezzanotte. Ecco, c'è da dire che per esempio il centro tamponi di Venezia, l'ex Giustinian, attualmente è aperto soltanto in orario mattutino, o era così almeno fino all'altro giorno, come abbiamo visto ieri nella puntata appunto dedicata proprio al caos tamponi. Ma allora vediamo l'ultima domanda che il giornalista pone a Luciano Flor, direttore generale della sanità del Veneto, perché è interessante, e quindi ovvero il ruolo dei privati, perché l'ultima delibera regionale permette alle aziende sanitarie di stabilire convenzioni con centri privati accreditati per l'erogazione dei tamponi anche di inizio e fine isolamento o della quarantena, il tutto con una spesa complessiva da parte della sanità pubblica di 5 milioni di euro che appunto andranno al privato. E allora il giornalista chiede: il privato corre in soccorso al pubblico? Flor dice no, non si può parlare di soccorso, ma di servizi ai cittadini in situazioni di particolare criticità legate anche a condizioni geografiche. Insomma, semplicemente tutti devono fare la loro parte, dice Flor, perché i veneti ricevono i servizi più adeguati e nelle sedi a loro più vicine. Ma anche ricorda il costo che tutto ciò appunto rappresenterà per i cittadini del Veneto, e cioè la regione rimborserà 20 euro per ogni test antigenico rapido di terza generazione e 40 per ogni molecolare alle strutture private che appunto già accreditate ovviamente nel circuito della sanità, le strutture private, dicevo, che si impegneranno nell'attività di tamponi, appunto quelli con l'impegnativa del medico di base o del pediatra di libera scelta. Sempre sulla questione, quindi caos tamponi, in particolare tamponi di fine quarantena, appunto, il presidente dell'Ordine dei Medici di Padova, Domenico Criserà, interviene sul nuovo provvedimento che alleggerisce le ULS e in particolare prevede la possibilità di un test a pagamento in farmacia. Criserà, appunto Domenico Criserà,
presidente dell'Ordine dei Medici di Padova, dice: questo test va reso gratuito, non mi sembra corretto caricare quest'onere sui cittadini, bisogna fare una convenzione con le farmacie, a questo punto anche con le parafarmacie, il servizio deve essere gratuito per i cittadini, perché non è giusto che per avere questo servizio nei tempi previsti dalla legge, se il sistema sanitario non è in grado di garantirlo, i cittadini devono andare in farmacia, però in questo modo sono costretti a pagarselo, altrimenti devono stare a casa 4-5 giorni in più. Quindi la proposta di Crisarà: anche il test in farmacia, quello per la fine della quarantena, va reso gratuito. Chiudiamo così questa pagina dedicata al caos tamponi e ne apriamo un'altra relativa a un altro grande caos che coinvolge la nostra regione, in particolare alcune zone del territorio del Veneto. Pensiamo anzitutto a Venezia. È il problema del turismo, con tutte le sue implicazioni. Una grande risorsa, un settore trainante per l'economia regionale, ma anche un'attività economica di fortissimo impatto per i cittadini, per i residenti. E allora la notizia flash di oggi è che calano i turisti stranieri in Veneto. A certificarlo è l'Istat. L'indagine riguarda, attenzione, i primi 9 mesi del 2021. Calano appunto i visitatori stranieri, meno 56,1% delle presenze. Ma è proprio il presidente della regione Luca Zaia a osservare che il Veneto invece ha fatto segnare un più 48,2% invece di presenze di italiani. Quindi cala il turismo internazionale, ma aumenta il turismo nazionale nella nostra regione. E in effetti ci ricordiamo benissimo le grandi difficoltà, in particolare del trasporto pubblico e della gestione in ogni caso di questi importanti flussi turistici a Venezia, ma non solo, con livelli molto simili al periodo pre-Covid. Sempre su questo aspetto, qualche settimana fa avevamo dedicato proprio una puntata di Sveglia Veneto, la potete recuperare. E se è vero che appunto i livelli del turismo in certi periodi, grazie soprattutto all'aumento del turismo nazionale, sono rimasti sostanzialmente simili a quelli pre-Covid, in certi periodi di questa pandemia che dura ormai 2 anni, Venezia in particolare si è svuotata, è stata svuotata dal Covid e si è trasformata in un set ideale per le produzioni cinematografiche. Il quotidiano La Nuova Venezia dedica a questo una pagina e ricorda le produzioni, gli ultimi film girati in Laguna negli ultimi 2 anni. Allora, l'ultimo è Mr. Ripley, che è in realtà una serie TV con Andrew Scott e John Malkovich. Poi abbiamo The Honeymoon con Maria Baklava e Pico Alexander, L'Amante, un film di Lady Chatterley, The Wedding Veil, Il ritorno di Casanova, una serie TV tedesca, The Swarm, Non mi lasciare, un'altra serie TV con Vittoria Puccini, Di là dal fiume tra gli alberi, un film invece con Matilda De Angelis, Venezia Frenia, un film di un regista spagnolo, e anche Libra, il film con Tom Cruise e Nicholas Hoult. Si tratta ovviamente dell'ultima puntata dell'ultimo film di Mission Impossible. Ma giriamo pagina con una notizia flash che invece arriva da Padova, o meglio dal Vaticano, perché infatti il sindaco di Padova Sergio Giordani è andato in visita da Papa Francesco e l'ha invitato a Padova. Dice: Santo Padre, l'aspettiamo a Padova, doppia paginata del Mattino naturalmente, che racconta che il sindaco con la moglie Lucia si è recato a Roma e ha coronato il suo sogno. Scrive così Luca Preziusi sul quotidiano padovano. L'incontro con Bergoglio, appunto al pontefice, il sindaco ha portato in regalo un libro, il libro dedicato alla Urbs Picta appunto padovana, l'ultimo riconoscimento da parte dell'UNESCO, e da parte del sindaco Sergio Giordani invece nei confronti di Papa Francesco
un grande ringraziamento dopo le difficoltà superate. E appunto anche l'invito a Padova. La città è già pronta, l'arrivo del pontefice era atteso nel 2020, ma poi c'è stato il Covid. E insomma, vedremo quando sarà l'occasione di una visita del Papa in Veneto. A questo sicuramente dedicheremo uno speciale di questo podcast Sveglia Veneto. Ma chissà se il sindaco Sergio Giordani avrà chiesto al Papa una preghiera per il Life Lab, il centro di eccellenza dedicato alla ricerca per la medicina rigenerativa, che ha sede nella torre della ricerca proprio a Padova. Perché ha bisogno di una preghiera? Beh, forse più che di una preghiera ha bisogno di soldi, questo Life Lab, perché è rimasto ancora una volta senza finanziamenti. E allora c'è l'appello del coordinatore scientifico, il cardiochirurgo Gino Gerosa, che più che un appello lancia un allarme e dice molto chiaramente: fra 3 mesi saremo costretti a chiudere, poche settimane ancora e lasceremo la torre. Spiega: sarebbe un peccato mortale fermare progetti a un passo dall'ottenere risultati. Brevemente ricordiamo, si tratta di un team di 100 ricercatori tra i più prestigiosi medici dell'azienda ospedaliera dell'Università di Padova, appunto coordinati dal professor Gino Gerosa, direttore della clinica di cardiochirurgia sempre dell'azienda ospedaliera, 21 gruppi di ricerca per questo Living Innovative Fully Engineered Long Lasting and Advanced Bioreplacement, quindi appunto Life Lab è l'acronimo, aperto nel 2019 nella torre di ricerca di Corso Stati Uniti a Padova. Grandissime ambizioni dell'eccellenza nella medicina rigenerativa. Aveva ricevuto il progetto un finanziamento di 3 milioni e mezzo da parte della regione e 1 milione e mezzo, anzi 1 milione e 7 da parte dell'università, ma questo è servito per i primi anni di vita. Ora siamo arrivati al Giro di Boa nel 2021 e come previsto è finita la benzina e non ci sono nuovi finanziamenti in vista. Quindi una situazione di stallo. L'appello del coordinatore scientifico: caccia le risorse dal piano del PNR e il piano operativo di salute. Servirebbero almeno 3 o 5 milioni per andare avanti altri 3 anni, dice Gerosa. E ovviamente l'invito alla politica è quello di fare uno sforzo e trovare queste risorse estremamente importanti per un centro di ricerca all'avanguardia. Proseguiamo con una notizia flash che invece arriva dalla provincia di Vicenza. Il comune è quello di Arcugnano. 3 assessore si sono dimesse nel corso dei 2 mandati del sindaco in carica. E allora, se l'ultima che si è dimessa in questi giorni dice sono 3 assessori donna persi in pochi anni, sono un dato inequivocabile che deve far riflettere, e aggiunge che, visti i suoi incarichi, l'impressione che le donne in politica vivano difficoltà oggettive. Ebbene, il sindaco, raggiunto dal Corriere del Veneto, pare abbia risposto in modo ironico: sì, sono un po' misogino. Poi ha spiegato però il sindaco che le dimissioni sono dovute a una querelle legata a un piano di lottizzazione. In ogni caso, titola il Corriere del Veneto, quel sindaco non va d'accordo con le donne. E sempre di donne, in questo caso di spose, si tratta nella prossima notizia flash: 2 future spose che hanno fissato il matrimonio lo stesso giorno. Accade a Pellestrina, quindi nozze in contemporanea nella stessa chiesa, e scoppia una lite tra famiglie nell'isola della laguna di Venezia. Il parroco si scusa e cerca di cambiare gli orari, ma non si trova un accordo, e addirittura una parente di una delle 2 coppie ha detto all'altra famiglia, all'altra coppia di promessi sposi, che sarebbe finita male se non si fossero fatti da parte. Quindi insomma minacce
secondo il Gazzettino il pezzo è firmato da Raffaella Vittadello e c'è un appello al vescovo per risolvere la situazione che coinvolge due spose, una delle quali si era trasferita in Toscana e torna a Pellestrina appunto per il matrimonio. L'ultima notizia di oggi è sempre una flash, ne avevamo parlato tempo fa in questo podcast, gli Street Tutor di Padova, un progetto ben riuscito secondo l'assessore alla sicurezza che li ha ovviamente proposti e ha avviato la sperimentazione. Dice che i controlli torneranno in primavera, stavolta sia in centro che in periferia, quindi Street Tutor anche nei quartieri, così titola il Mattino di Padova. E questa è davvero l'ultima notizia per oggi per Sveglia Veneto. Da Jack Calcetto l'augurio di una buona giornata.